Se vi si impasta la bocca perché aveva bevuto, poi il giorno dopo diano quanta pelle era quella che ieri sera era di fuori? Lasciate che siano di fuori quelli... Non serve bere, per imbroccare per esempio le donne non importa bere Bisogna ribere, la porta sola perché tu imbrovi Ma perché? No, non c'è bisogno di bere Si sta scherzando, stiamo prendendo in giro tutti quelli che appunto vanno fuori e per imbroccare o per sentirsi migliori bevono Ragazzi, non fate le teste di alcol, divisa ce n'è una sola, veramente E la vostra è la più importante di tutte Ora per esempio noi si deve andare via... E guido io Hai bevuto? Certo Allora guido io Ma va bene Ciao ragazzi da Gemelli Siamese È meglio È meglio Ma se si leva lo sterzo e te lo do a te perché io ormai qui ci sto bene Vedi, ho detto che ti ha bevuto Lo sterzo non si leva